È sofferenza adesso raggiungere il mio cielo come un girone andato. O Dante, mio padre, il contrappasso pesa sul ventre inerme, come pena inflitta in vita, pena che ricade anzitempo sul capo dell'insoluto, pena silenziosa, viscida e bianca pena, e contro l'ombra nuova che muta sfodera i suoi artigli infami. A nulla valgono mani esperte e buone. La speranza è seppellita dall'assenza.